Che caldo! Pronto? Si Che caldo! Ma proprio caldo questo giorno! Un caldo torrito! Ho messo a modificare un 2! Pertina fresa! Ho messo a modificare! Ho messo a modificare un bel vento! Qualcosa di pazzo, Tommà! Qualcosa di pazzo! Un tuffo di po' pazzo! Ho messo a modificare un bel vento! Vai, Tommà! Tiumato! Aspetta! È capiola! Falla in avanti, Tommì! No! No! Guarda, no! Ho messo a modificare! Non è capito! Ne faccio più! Vieni, vieni, vieni! Ma, ma, cantinate, Duffi! Scusate! Scusate, piani il barco! Ma dove fai? Vieni qui Ganna, ganna Ganna, ganna Ganna, ganna Ganna, ganna, ganna Sottileva Apri il flusso Che d'illusioni 3, 2, 1